Buonasera e benvenuti. Come dico sempre, noi facciamo una cerimonia non cerimoniosa, per cui saremo abbastanza rapidi e abbiamo qui il Presidente, comincio dal più alto in grado, il Presidente, rispetto a Pordenone Legge non mi si offendano gli altri, è il capo assoluto, e il Presidente di Pordenone Legge, della Fondazione Pordenone Legge, Michelangelo Agrusti. Abbiamo l'assessore regionale alla cultura Tiziana Gibelli e poi io e lei resteremo a fare una chiacchierata. Abbiamo la scrittrice vincitrice del premio Melania Mazzucco. Entreremo dopo nel vivo della narrazione, quindi avremo modo di raccontare anche i perché e per come l'idea del premio è arrivata poi dentro il libro. Ma per adesso io chiederei alcune parole di benvenuto e anche 2 parole sulla ragione del premio all'assessore Gibelli. Ha specificato alcune perché mi ha esortato a essere estremamente sintetica. Sarò estremamente sintetica. Innanzitutto porto a Melania Mazzucco e a tutti voi i saluti del Presidente Federica, che però per un impegno istituzionale ha rivolto alle frecce tricolori col Presidente Mattarella e la Presidente Casellati. Giustificato. E quindi è giustificato. Lo sottolineo perché questo premio letteratura Friuli Venezia Giulia è stato voluto dal Presidente Federica. Qualcuno penserà, lo dice perché deve dirlo, perché lui è il presidente. No, se fosse stato merito mio sarei qui a dirvi come sono contenta di aver pensato quella volta di istituire il premio. È stato lui e se lo ricordano sia Gianmario Villalta che Michela Zin, perché venne fuori questa proposta durante un incontro che facemmo insieme 3 anni fa. Io sono particolarmente contenta che dopo la prima edizione con la quale tributammo questo premio neonato a Valerio Massimo Manfredi, che credo tutti noi vogliamo anche salutare perché sta bene e come gli avevamo augurato ha ancora tante storie da raccontarci, ma mi sembra bello che ci sia Melania Mazzucco che va a guardare un po' dentro i cassetti della nostra storia, quella un po' più recente, quella meno recente, e ci racconta come sa fare lei bene di arte, del grande patrimonio artistico che abbiamo in questa regione. Noi abbiamo questo difetto che siamo una regione piccola, non è vero, ce ne sono almeno 6 che sono più piccole della nostra, e però gli altri no, il nostro patrimonio culturale è veramente importante. Fino a quando non ce ne rendiamo conto non riusciamo a fare quel salto di qualità che dobbiamo fare e che il nostro pluripresidente, essendo anche presidente di Confindustria Alto Adriatico, sosterrà sempre di più negli anni a venire. Ti vedo affaticato. No. Ah no, ecco, no, perché è a questo punto che di solito facciamo la gag, io dico noi alla nostra età, lui dice no, io sto benone, eccetera, eccetera. Stai benone? Sto benissimo. Sta benissimo, conferma che sta benissimo. Siamo tutti a posto, vi risparmiamo di rifarla anche quest'anno. Ultima cosa, prima di... mi date qualcosa poi da darle? Ecco, c'è. No, perché devo le mani vuote, è un po' imbarazzante. Vorrei, insieme a tutti voi, ricordare che l'anno scorso su questo palco, a dare questo premio, c'era una persona che mi ha aiutato molto quando io ho cominciato a fare l'assessore alla cultura di questa regione e che ha aiutato tutti noi a essere fieri della nostra regione. E ricordiamo un secondo Paolo Maurensi. Vado? Vadi. Poco cerimoniosamente, un po' goffamente, però. Eccomi. A distanza ci cerchiamo una a destra e una a sinistra. Sorprenderemo il virus.
adesso rinfoderiamo. Chiudiamo la stele. Chiudiamo la stele di Rosetta. Questo è di Celiberti, è una stele di Giorgio Celiberti, l'omaggio che rappresenta appunto il premio. E ci sediamo noi. Tu vuole che tengo il libro? O no? Ecco, io tengo il libro. Bene, grazie. Dunque, ti appoggio qua. Questo io posso restituirlo a questo punto? Non so se avete visto come mi muovo con disinvoltura in questi panni. Voglio salutare, no, devo ripetere a mia volta, insomma, questo è un premio che viene da una giuria, ripeto ancora una volta, ha fatto bene l'assessore Gibelli a ricordare che a conferire il premio è stato anche Paolo, appunto. E va detto, poi va salutato l'editore Gaffi, che è qua tra il pubblico, è un applausino, perché il libro... Applausino, non esageriamo, perché il libro, a mio avviso, anche esternamente è venuto molto bene, internamente pure. Allora, qual è la ragione di questo premio? La ragione di questo premio è invitare degli scrittori non solo noti al pubblico, ma che hanno dimostrato di saper raccontare la storia, saper raccontare le vicende umane e metterli a contatto con la realtà friulana, quella che magari a loro è più, diciamo, sensibile, e chiedere loro che sviluppino una narrazione con i luoghi anche, e riportino, si dice dei luoghi del tempo, no? Che riportino anche al presente alcuni episodi, alcune realtà del passato. Avevamo l'anno scorso Aquileia con una invenzione che però era radicata nella storia di appunto Valerio Massimo Manfredi, e ci sembrava veramente che il Tiepolo fosse appunto fatto apposta per Melania Mazzucco, e siamo stati felicissimi quando ha accettato, insomma, di percorrere questa avventura che ha comportato per lei anche in tempi anche di Covid, di recarsi a Udine, insomma un lavoro. Il risultato però mi pare notevole, perché c'è una storia. Anzi, ce ne sono due. Una è quella che, anche a chi non ha un'approfondita conoscenza del Tiepolo, arriva un ritratto del Tiepolo di sostanza. E un'altra è quella, appunto, che è ambientata a Udine e dintorni, in Friuli, durante la Prima Guerra Mondiale. Perché questo escamotaggio? Lo diciamo subito, perché questo impianto narrativo intelligentemente è stata un'invenzione, sono due piani temporali che si avvicendano nel corso della storia. Perché è stato, e cominciamo da qui la nostra conversazione, perché ha dovuto ricorrere appunto Melania Mazzucco a questo, diciamo, espediente narrativo, che poi non diventa più espediente, perché quando funziona noi chiamiamo più espedienti, perché di testimonianze, di reali riferimenti di Tiepolo con il Friuli, con il paesaggio, i luoghi, le realtà del Friuli, non ce n'erano moltissime, vero? Non so se questo è il motivo. Credo che ho scritto questa storia in questo modo perché mi affascinava l'idea di raccontare in parallelo la creazione e la distruzione dell'opera d'arte. È qualcosa che avevo appena fatto con l'architettrice, perché l'architettrice racconta la storia della creazione, in particolare di Villa del Vascello, ma anche delle altre opere di Plotilla, e la loro distruzione nel tempo a causa di una guerra. E mi affascinava l'idea di raccontare perciò in parte la storia di Tiepolo in Friuli,
che in fondo è poco conosciuta, nonostante si sappia che abbia lavorato a Udine. Gli storici dell'arte hanno studiato molto a lungo, soprattutto in tempi abbastanza recenti, le opere udinesi di Tiepolo, però nell'immaginario collettivo Tiepolo è legato ovviamente alla sua Venezia e poi a Madrid e a Würzburg, probabilmente un nome che si ha in mente, ma meno al Friuli. Ho detto il Friuli e non Udine perché poi, insomma, lavorando su questo si scopre che Tiepolo ha disseminato le sue opere, anche opere importanti, molto belle, in luoghi meno conosciuti del Friuli, che erano legati per motivi religiosi, di patronaggio, magari della famiglia Dolfin, ad altre cittadine udinesi, ad altri monasteri, ad altre chiese. Ora una buona parte di queste opere non sono più effettivamente in Friuli, e alcune delle ragioni sono le guerre, le dispersioni, i saccheggi, e altre sono diverse, ma mi affascinava l'idea di raccontare tutto il Tiepolo del Friuli, quindi anche le altre opere cosiddette minori che oggi noi possiamo andare a vedere nei musei del mondo. Alcuni sono in America, alcune di queste altre sono in Germania. E dall'altra parte invece raccontare la distruzione, il rischio di distruzione delle opere d'arte anche di Tiepolo durante le guerre, e in particolare durante la Prima Guerra Mondiale, che ha visto il Friuli, insomma, come campo di battaglia. E pochi sanno che durante la Prima Guerra Mondiale i direttori di musei, soprintendenze, professori in pensione, volontari e alcuni ufficiali anche dell'esercito organizzarono un vero e proprio piano di salvataggio. Oggi molti di voi hanno nelle orecchie il termine Monuments Man, no? Perché gli americani ci hanno saputo vendere molto bene la storia degli americani che avrebbero salvato le opere d'arte del fronte italiano, ma in realtà i Monuments Men ce l'avevamo noi, e hanno fatto un lavoro in condizioni abbastanza disperate, pionieristico naturalmente. Poco prima dello scoppio della Prima Guerra Mondiale capirono che tutto ciò che si trovava lungo il confine conteso sarebbe diventato oggetto di possibile bersaglio, e cominciarono un'operazione di rimozione di queste opere oppure di protezione. Ci sono delle bellissime, io mi sono imbattuta in questa storia quando lavoravo sul Tintoretto, e esistono nelle soprintendenze uno straordinario patrimonio fotografico di immagini dello smontaggio dei Tintoretto di Palazzo Ducale, e furono arrotolati in dei giganteschi cannoni, non saprei come altro definirlo. Il paradiso dei Tintoretto finì in una specie di cannone e fu messo in salvo, e tutte queste opere sono state spostate prima negli Appennini e poi al di là addirittura a Roma, una buona parte di questi. In realtà poi le opere sono disseminate in tutto il territorio, quindi non ci sono solo i capolavori di Palazzo Ducale e dei grandi musei, ma delle piccole chiese di ogni cittadina, ogni piccolo museo civico, palazzi privati, eccetera. E l'operazione di rimozione e protezione doveva riguardare un po' tutto, e perciò mi piaceva raccontare la missione disperata di uno di queste persone. Il personaggio è immaginario ma è ispirato realmente, insomma, ai professori che parteciparono a questa operazione nei giorni anche più disperati, cioè quelli di Caporetto, alla fine in realtà della 12ª battaglia, gli ultimi giorni della 12ª battaglia dell'Isonzo, e poi il dramma, diciamo, di Caporetto. Quindi intrecciare il pericolo, il rischio, la distruzione con Tiepolo che intanto invece sale verso le vette, la fama. Il protagonista è giovane, non espertissimo del mondo, e si imbatte appunto in una serie di eventi o di problemi, di fatti stupefacenti per lui, perché lo costringono ad affrontare anche il clima della guerra, e c'è anche una non risolta, anzi non avvenuta più di tanto, appunto non avvenuta storia d'amore. Quello che è interessante anche, è già stato menzionato, che in questa ricerca delle opere, di salvare le opere, ci sono tanti atteggiamenti. Ci sono atteggiamenti di chi vuole non, comunque a tutti i costi non alienare l'opera, di chi, e viene fuori un quadro abbastanza variegato che credo corrisponda poi a delle informazioni adeguate che tu hai. Sì. Sì, perché la prima reazione quando un piccolo comitato appunto decise la rimozione delle opere in pericolo o giudicate tali fu quello di dire non sono in pericolo, e soprattutto la paura di perderle.
c'era una diffidenza verso lo Stato che permane naturalmente tuttora, con l'idea quindi che queste opere sarebbero state prese e mai restituite. Perciò sia i soprintendenti, anche a Udine stesso, insomma i direttori dei musei all'inizio non vollero dare la pinacoteca, non vollero dare gli oggetti, ma non solo, anche il clero fece la stessa scelta, quindi i parroci e i direttori dei musei diocesani non vollero consegnare le opere allo Stato per paura che poi non sarebbero tornate indietro. Del resto era già successo, perché effettivamente le spoliazioni dopo l'Unità d'Italia insomma erano state effettivamente ingenti. E altre cose furono gelosie localistiche, perché c'è un brano nel racconto in cui a un certo punto si dice che il parroco non ha dato la statua, una statua lignea che si diceva fosse miracolosa, e questa viene distrutta durante un canoneggiamento. Che cos'è una statua? È un'opera d'arte, però è anche qualcosa che appartiene alla sua popolazione, alla gente per cui quest'opera ha un senso. Quindi è comunque un modo di riflettere, cioè raccontare questa storia è comunque un modo di riflettere anche su cosa sono i musei oggi, per esempio, che cosa è un'opera d'arte e a chi veramente appartiene. Oggi c'è il grande discorso della restituzione, no? Delle opere che sono state trafugate in guerre anche remote, sono state vendute illegalmente, bisogna restituirle al luogo d'origine, ma le opere appartengono al luogo d'origine, le opere hanno una geografia oppure hanno una storia, questa storia conta o non conta più se la gente per le quali è stata realizzata quest'opera non ci crede più, per esempio, no? Quindi non è un discorso così a cui si possono dare risposte facili. Certo è che chi non dette le opere allora poi le vide distrutte Tu effettivamente. distingueresti una proprietà di senso puramente legale da una proprietà in senso culturale? Beh, diciamo il senso In alcuni un po' casi si può fare. diciamo, il senso del racconto è un po' questo, no? Su che cosa sono effettivamente le opere d'arte. E tutte le opere cosiddette minori, in realtà, più ancora che opere d'arte, sono il segno della nostra storia, cioè di ciò che siamo stati e di ciò che siamo tuttora, se c'è un legame con esse. E queste continuano a parlarci e a significare qualcosa per noi, e credo che come italiani questo sia un po' il discorso centrale sul nostro patrimonio e sulla nostra tutela. La nostra identità non è qualcosa di stabilito e definitivo per sempre, però si è creata nel tempo anche con questo, e in questo noi ci dobbiamo riconoscere, quindi siamo tutti chiamati, credo, al salvataggio, che però non è un salvataggio puramente appunto localistico, no? ma interiore. Quindi capire se queste cose sono ancora importanti per noi e continuare a farle essere importanti per noi, altrimenti se si recide il rapporto diventa solo un rapporto di proprietà, no? E non credo in questo, e non credo che siamo proprietari delle cose che abbiamo ereditato, lo siamo soltanto finché esse continuano ad appartenerci nel senso più profondo del termine. E quindi il racconto alla fine è un po' anche questo, abbinarlo a Tiepolo proprio anche per questo, perché Tiepolo era un veneziano come Tintoretto, io lo amo anche per questo naturalmente, perché poi Venezia è la città del mio cuore, insomma la città d'adozione che mi sono scelta, però mentre Tintoretto con Venezia mantenne un legame profondissimo, per cui ha lavorato per Venezia anche quando avrebbe potuto andare altrove e lavorare per altri, lui è rimasto legato alla sua città, alla sua borghesia, anche al suo popolo, e ha dipinto quando era già molto famoso, penso che concorreva per dipingere, non so, la Pala dei Tessitori, no? Era una confraternita importante in città, ma era una pala del loro modesto altare in una chiesa modesta di Venezia, e Tintoretto voleva dipingerla perché voleva essere ancora veneziano, quindi aveva un rapporto profondo con la sua città. Tiepolo diventò un pittore internazionale, e gli è stato rimproverato anche questo, no? Si vendeva bene, era un uomo interessato al denaro che non aveva più una geografia propria, però nel momento in cui se n'è andato poi non è tornato, perché è morto a Madrid e il suo corpo si è perso, no? Non si sa dov'è Tiepolo, si è smaterializzato altrove. E mi ha interessato anche questo, perché appunto è un artista che non appartiene più soltanto a un luogo, ma all'immaginario europeo che ha contribuito a costruire. Quindi questo rapporto dialettico, insomma, no? Fra il luogo in cui sono le opere e invece gli artisti, che poi possono essere di chiunque, per chiunque, secondo me è il sottotesto, diciamo, no? Il racconto è un racconto che si legge, spero per il piacere di leggerlo, però tutte queste cose, insomma... Stiamo ancora un pochino sul racconto. La coppia del giovane e un po' imbranato e della femme fatale
funziona benissimo. Ce l'avevi dall'inizio o ti serviva lui soprattutto perché doveva stupirsi o comunque spiegare attraverso il suo atteggiamento ciò che stava succedendo, perché dovendo lui capire e informarsi anche chi legge viene informato. Beh, la femme fatale Solferina è nata da Tiepolo, perché le donne di Tiepolo mi hanno sempre affascinato enormemente. Sono donne che non sorridono mai, che sembrano celare disegni e progetti che l'uomo non comprende. Quasi E sempre così. in particolare ce ne viene citato un bellissimo Tiepolo, oggi purtroppo in America, era a Venezia prima, la regina Zenobia che arringa i suoi soldati. Ecco, ho pensato a quella figura per costruire il personaggio di Solferina. Tiepolo ha dipinto delle donne stupende, ha avuto una moglie molto bella, Cecilia, a cui peraltro si dice che insomma, il volto di Cecilia sia stato poi insomma, il modello insomma, di tutti i personaggi femminili. Probabilmente ne avrà avute altre, vissuto nella Venezia di pre-Casanova, però non si sa nulla della sua vita sentimentale, non si sa neppure se avesse una vita interiore. Sembrava un uomo affascinato dalle donne, ma non voglio dire incapace di comprenderle, però come se rispettasse i loro misteri. E quindi mi piaceva l'idea di costruire un personaggio di Tiepolo nel romanzo moderno, insomma, quindi nella storia del Novecento. E Solferina è una vedova bianca, forse, è una di quelle donne che hanno creduto nella guerra come possibilità di portare a compimento l'unità d'Italia. È un personaggio ovviamente anch'esso modellato insomma, su tante figure femminili che realmente hanno fiancheggiato nei fatti e anche con le azioni, insomma, prima l'entrata in guerra e poi i primi anni di guerra. Però poi è una persona che si mette in gioco e decide di andare al fronte lei stessa, nell'unico modo in cui poterono farlo le donne durante la Prima Guerra Mondiale, entrando nella Croce Rossa e diventando infermiere, alcune effettivamente operative anche in ospedali di linea, altre nei territoriali. La storia delle croce rossine è stata scritta, negli ultimi anni sono stati pubblicati anche molti diari che rivelano qualcosa di molto interessante, perché queste donne quando si trovarono poi veramente dentro gli ospedali videro la carneficina che era in atto e di cui non si parlava quasi per niente, cioè erano notizie che filtravano nelle famiglie solo quando tornavano in licenza i soldati, altrimenti c'era una profonda censura su quello che stava accadendo veramente nelle battaglie, in particolare nelle battaglie dell'Isonzo. E quindi lei avrà modo anche di maturare una riflessione, no? su cosa è veramente la guerra. Anche il fronte visto dalle retrovie non è meno brutale e intrigante di quello visto dalla trincea. Esatto. Abbiamo delle retrovie dove anche lì le vite si consumano in una maniera a volte appunto così tragica e dove appunto le infermerie, dove arrivano i feriti in condizioni poi veramente quasi inavvicinabili a volte, e tra l'altro c'è anche la rappresentazione di condizioni generali di acquartieramento, di condizioni igieniche insomma precarie. Detto una cosa prima che poi chissà, ti chiederei di approfondire, non so neanche come avvicinarla, però hai detto di un Tiepolo quasi privo, o chissà se aveva un'interiorità, ma è una cosa che però credo sia per certi aspetti anche una delle ragioni per cui Tiepolo non è mai diventato un vero mito della critica d'arte. Cioè in fondo c'è l'ammirazione, uno vede, e anche da parte dei critici d'arte, Tiepolo è stupendo, far quella cosa, no, wow, no, è così, è una specie di un'ammirazione, però da parte degli intenditori d'arte, dei critici appassionati d'arte, a me non è mai capito, non è che sia un grosso esperto, però che mi sia capitato di uno, Tiepolo, no, cioè cose che vengono concesse insomma in misura minore o maggiore quasi a qualsiasi pittore, di leggergli un aspetto di interiorità, appunto di profondità, di sguardo sul mondo anche, no, di spessore. Invece su Tiepolo resta quell'idea della meraviglia, di questa capacità di inquadernare insomma quasi l'impossibile, però come se fosse anche un uomo da poco. Sì, ma questo è uno dei motivi per cui mi ha interessato moltissimo, perché in effetti è un personaggio in realtà ostico,
è anche ostico per i narratori, intanto per i biografi. In effetti non esiste una biografia moderna di Tiepolo, ci sono dei saggi importantissimi, soprattutto recenti, in cui sono stati scoperti molti documenti sulla sua storia, però si presta poco a ogni tipo di narrazione e di mitizzazione. La sua storia esteriore si può riassumere dando 3-4 informazioni importanti. Era figlio di un comandante di nave o comunque di un uomo che aveva a che fare con le navi, ma rimase orfano piccolissimo ed è cresciuto nella miseria più nera fino a che è entrato a bottega a 14 anni per fare il pittore. Mi è piaciuto ricordare questo per capire il rapporto che Tiepolo avrebbe avuto con il denaro nel corso della sua vita, che lo ha reso antipatico, tra virgolette. Allora, no? però non è che Tiziano fosse uno che non gli interessava il denaro. No, infatti anche Tiziano comunque non ha è un altro artista molto ammirato. Però le sue ossessioni, le sue... soprattutto no? perché ha avuto una vecchiaia. E però c'è tutta... Sì, no, sempre sì, me ne intendo sì. poco, ma Orecchio Sì. c'è una letteratura del suo carattere, della sua ossessività, dei rapporti appunto con il figlio. Mentre... Ma anche perché, diciamo, forse la cosa più interessante, almeno quella che ha affascinato di più me, che è il rapporto col figlio Gian Domenico, è qualcosa di molto recente. Nel racconto mi sono presa la libertà di attribuire a Nilo Boschini, personaggio immaginario, alcune delle intuizioni che invece la storia dell'arte avrebbe avuto poi nel corso del Novecento, ma Tiepolo aveva inglobato dentro di sé il nome del figlio e l'opera del figlio, per cui si pensava che un certo tipo di produzione di Tiepolo fosse quella naturalistica, realistica, scherzosa, ed era Tiepolo stesso, invece era il figlio, e i due hanno operato in simbiosi fino alla fine, ma in realtà il figlio aveva una personalità spiccata, e verso Gian Domenico recentemente si è creato questo movimento anche di empatico. Penso a opere completamente diverse, ma ha scritto di lui per esempio Agamben, no? Un filosofo che ha scritto delle cose molto belle. Il Mondo Nuovo è una delle opere di cui ci si può innamorare, su cui è stato, insomma, si è scritto molto di questo, e Gian Domenico adesso, no, è amato. Invece il padre, con la sua facilità, con la sua felicità, una vita felice, no? Ha avuto tutto ciò che un artista può desiderare, suscita effettivamente ammirazione ma non empatia. Anche perché in un periodo in cui già si potrebbe, no? già si comincia anche a parlare nella cultura anche del periodo, dell'aspetto sentimentale o comunque dell'aspetto interiore degli artisti, in maniera che comincia ad essere importante. Sì, e lui è come se si fosse sottratto o nascosto tutta la vita dietro questo suo gran teatro fastoso di gente felice, bella e inespressiva per lo più, perché i suoi personaggi non mostrano mai ciò che hanno dentro, quindi non solo lui ma pure i suoi personaggi sono tutti piuttosto enigmatici. E poi forse perché si conosce molto poco la produzione più interessante tutto sommato di Tiepolo, che sono le sue incisioni, i suoi capricci e gli scherzi, di cui si sa ma che in effetti si vedono poco, perché poi dove li vedi, no? Sono libri rarissimi e non si fa una mostra sugli scherzi, e lì invece forse comparando il lavoro che lui ha fatto per se stesso, perché quella è tutta una produzione che Tiepolo ha fatto praticamente per se stesso, che non aveva quasi committenza e soprattutto non voleva dare significato a ciò che faceva. Già questo non è straordinario. È una cosa eccezionale. Che lo pagano, lo strapagano, esatto, per fare delle cose, e che si mette lì e fa tutto questo lavoro, non è già importante? E questo è decisivo, no? Perché è come se lui facesse tutto ciò che fa, però in realtà sta facendo la sua contropittura. Cioè ti dice: questi vogliono che io dia significato, faccia pitture allegoriche, gli davano dei programmi dettagliatissimi, no? Complicatissimi, l'impero, l'Africa, l'Asia, le allegorie, le virtù, e poi lui smontava questa macchina finta, questa finzione, questo gran teatro di illusioni, invece dimostrandone il vuoto, no? Il grande nulla. Quindi questo per me è l'aspetto più affascinante del personaggio. Però è lì che sta lui. Hai è trovato lì che una sta strada lui. però. Questa è la sua strada per me, quindi continuare a vivere di questa gigantesca finzione, che poi era un po' anche la finzione del mondo nel quale è vissuto, perché Tiepolo, questa grande arte di Tiepolo, siamo nella seconda metà del Settecento, quindi siamo un periodo in cui l'Europa sta per arrivare alla pace, avrà 30 anni di pace,
Venezia ai suoi ultimi anni di pace, ma quel mondo lì sta per finire, no? In pochi decenni si trasforma tutta spazzato la via, cultura. sarà proprio rovesciato e capovolto, e quindi è come se lui ballasse sull'orlo su una nuvola, sull'orlo di una tempesta, e ne sentisse in realtà la vacuità, no, di questo mondo di felicità, di cipria, di ricchezza, di libertinaggi, di un'epoca anche molto felice per le persone che ci vivevano, però che sarebbe stato travolto di lì E a poi poco. la rivoluzione No? francese, come diceva quello, ha distrutto, ha finito la dolcezza del vivere. È tutto un mondo che sarebbe scomparso, e quindi anche in questo c'è una malinconia che Tiepolo indubbiamente ci trasmette, almeno a me ha sempre trasmesso. Poi mi ha sempre colpito che il figlio di Tiepolo appartiene alla generazione di Casanova, no? Quindi è l'ultimo canto, insomma, della vecchia Europa, che aveva marcita ormai, no? Come se un edificio bellissimo che stesse sul punto di crollare, e loro continuavano a ballare le loro danze, che poi è un po' quello che stava succedendo anche all'Europa stessa prima della Prima Guerra Mondiale, perché alla fine si era ricreata, no, un'altra situazione del genere, della Belle Époque. Luca Anche ci parlava quello. di Grand Hotel Abgrund, no? Le Grand Hotel Abisso. No? Esatto. Sì. Senti una cosa, durante siamo stati appunto a Udine, sei stata a Udine, durante l'intervista che abbiamo fatto lì tu dici insomma che però Udine anche per il Tiepolo in fondo è importante perché volendoci guardare bene stabilisce una specie di fil rouge rispetto alla carriera tiepolesca, non so come definire, si dice così. Non so. Forse sì. Beh, a me ha colpito la persistenza del rapporto di Tiepolo con Udine. Approfondendo la questione, io sapevo del Palazzo Patriarcale, no? Però non avevo immaginato che ci sarebbe tornato così tante volte, stabilendo dei rapporti anche con le famiglie nobiliari del posto, e che alla fine ci sarebbe tornato per dipingere per me forse una delle cose più belle che ha fatto Tiepolo, che è l'Oratorio della Purità, che è pochissimo conosciuto, a parte forse a Udine stessa, e in Friuli sicuramente sarà conosciuto, ma se uno ne parla a un italiano è difficile che sia Ma andato a credo che vedere. anche in Friuli generalmente Anche- non ci sia questa. Non tutti corrono appena hanno il momento alla purità. a sì, vedere. invece la Mi purità, pare, adesso non so lei. invece la purità merita viaggio, come si dice sulle guide, perché a me piace sempre sapere quando, come e perché è stato dipinto. L'idea che Tiepolo, ormai ricchissimo, al culmine della sua fama, prima di presagire la propria decadenza, perché a un certo punto, poco prima di partire per Madrid, Tiepolo comincia a capire che sta per diventare fuori moda, sta per salire un'onda neoclassica che lo travolgerà o lo farà considerare qualcosa del passato. Invece ancora in quel momento lui è in Europa, se lo contendono tutti, sta facendo aspettare la zarina di tutte le Russie, la regina d'Inghilterra, il re d'Inghilterra, committenti blasonati che lo coprono d'oro, e però per una sorta di fedeltà a questa città nella quale ha cominciato veramente a farsi conoscere fuori dalla sua Venezia, ci torna, ci rimane poco tempo perché era diventato velocissimo, aveva un esercito di collaboratori, fra cui suo figlio, si porta tutta questa banda di persone fidate, quindi sa di poter fare tutto bene in poco tempo, e trascorre l'ultima estate a Udine, dentro questo piccolo oratorio che sorgeva sulle ceneri del teatro che c'era lì e che fu demolito dal patriarca, che lo trovava un luogo di perdizione e lo fece demolire. Tiepolo accettò di dipingere in questo oratorio, dove chi ci andava? Le ragazzine povere, delle famiglie più povere della città, che dovevano ricevere un'istruzione cristiana. E perciò l'idea che appunto il Tiepolo miliardario, che aveva detto di no al re di Svezia, anzi gli aveva chiesto talmente tanti soldi che il re di Svezia aveva detto non ce la posso fare, non invito, va lì, pagato poco, cioè modestamente, per dipingere per delle bambine povere e spesso orfane. Questa cosa mi ha colpito tantissimo, perché, detto prima, non ha un'interiorità. Beh, insomma, lui ha parlato con ciò che ha fatto, no? E sicuramente quando ha dipinto per questo oratorio ha ripensato alla sua infanzia da Venezia, di figlio di una famiglia decaduta che si erano dovuti nascondere, insomma, in una corte
di castello, perché erano pieni di debiti, inseguiti, no? E prima del gran finale della sua vita ha pagato il suo debito con la città, lasciandole questo piccolo capolavoro, insieme al figlio però, e questo è ancora più bello perché si sono divisi i compiti, quindi una parte l'ha fatta lui, una parte l'ha fatta il figlio, e questo per me, appunto, le vite dei pittori a volte non si possono raccontare, no? Però loro l'hanno raccontato attraverso le loro scelte, si fa sempre una scelta quando si accetta di dipingere per qualcuno oppure no, no? Ma al tempo di Tiepolo poteva piacergli Udine? E questo me lo sono chiesta, perché mi sono chiesta cosa è Cioè, stata va Udine Udine per uno che viene da volentieri, per esempio, Venezia. va Udine volentieri e da Venezia, che è Venezia, cosa trova a Udine che gli può piacere, che dice io sto a Udine volentieri? Io ho pensato che all'inizio no, perché come tutti i veneziani si sarà sentito cittadino del mondo, proveniente da una delle capitali di uno stato ricco, bellissimo, unico, meraviglioso. Il mito di Venezia era già pienamente operante. E cosa ha trovato? Una cittadina di provincia con un castello, un po' di palazzi, una nobiltà recente che peraltro battagliava per il riconoscimento Che della sua, venezianeggiava se poteva. che imitava i veneziani, e quindi all'inizio probabilmente li avrà considerato una cittadina feudale, provinciale e remota. Poi in realtà si sarebbe alleato con alcune di queste famiglie, nelle quali mi piace pensare che abbia rivisto un po' la sua stessa storia, perché lui era figlio appunto di un comandador, di un navigante, insomma, di un certo anche denaro quando era vivo. Però poi era ripartito da zero perché la sua famiglia appunto era caduta in grande disgrazia e fu in qualche modo adottato da questa, prima dalla nobiltà recente veneziana, non dalla grande nobiltà veneziana, dalla nobiltà recente veneziana, poi dalla nobiltà udinese, e combatté in qualche modo al loro fianco la battaglia per il loro riconoscimento sociale, perché poi ha dipinto un famoso quadro che penso molti di voi abbiano visto, che è il Consilium in Arena, in cui uno di questi nobili gli chiese di rappresentare proprio come se fosse una vignetta, una scena che era realmente accaduta. E Tiepolo l'ha fatto insieme al figlio, anzi probabilmente l'ha fatto il figlio il quadro, che è uno straordinario fatto di cronaca raccontato ora insomma, nel momento in cui gli oratori vanno a difendere la loro nobiltà recente in questo consiglio. E Tiepolo da un certo momento in poi si comportò e visse come un nobile lui stesso, no? E ne assunse completamente ne introiettò insomma il punto di vista, e imitò il loro modo di vivere, tant'è che si comprò una villa, se la affrescò, diventò uno di loro, dimostrando che si poteva diventare nobili mercatando, come avevano fatto questi udinesi, però anche con il proprio ingegno. E questo E anche tu hai detto che torni volentieri a Udine? Io sì, perché vabbè, io ero, diciamo, sono stata sempre molto affascinata dalla storia della Prima Guerra Mondiale, di cui avevo avuto racconti indiretti, insomma, in famiglia, ma uno in particolare che mi aveva indotto a riflettere molto, mio nonno, quello su cui ho scritto il libro Vita, cioè il padre di mio padre, tornò dall'America perché era di leva e ai ragazzi italiani fu offerta la possibilità di tornare gratis, quindi tutti quelli che stavano lì senza soldi, in situazioni di difficoltà, accettarono il passaggio per andare a combattere. La cosa strana per me è che da bambina leggevo le sue lettere e mio nonno non riuscì mai ad andare al fronte, perché in America si era ammalato e aveva contratto la nefrite che poi l'avrebbe ucciso qualche decennio dopo. E lui era un ragazzino figlio di contadini analfabeti che aveva frequentato la seconda elementare, ma evidentemente aveva respirato il patriottismo della giovane Italia, per cui tornare dall'America da emigrante per combattere per l'Italia, farlo sentire italiano era lo scopo della sua vita. E perciò ogni volta che veniva riformato, fu riformato 3 volte alla visita, per lui era un trauma, cioè era come dire tu non sei italiano, tu non servi a noi. L'ultima volta cercò di uccidersi nel 1917. E, io ho letto questa lettera scritta da suo padre, cioè il mio No, perché bisnonno. se riusciva a venire ci pensavano loro, voglio dire. Cioè.
Però io dicevo, ma perché no? Oggi noi con gli occhi nostri, diciamo, ma un ragazzo di 20 anni ha avuto la fortuna di essere riformato non una, due, ma 3 Punto. volte, no? Oggi noi ci diciamo, vabbè. Ecco, invece la sua storia mi ha insegnato a capire che cos'era stata veramente la prima guerra, anche per un diseredato come era mio nonno. Poi è vero che ci sono state le rivolte, c'è stato lo sciopero di Caporetto, c'è stato tanto, però nell'immaginario di un giovane di allora faceva Beh, sì abbiamo che avuto... cioè, quella guerra è stata qualcosa, no? E quindi da quel momento, dal cercare di capire perché mio nonno avesse cercato di uccidersi per non essere stato mandato sul Carso oppure sul Piave, è nato il mio interesse, no, per la guerra, e quindi poi per il Friuli che della guerra insomma ha vissuto i momenti più tragici, prima sul fronte, poi l'occupazione. Quindi l'ho sempre sentito come qualcosa insomma, che in realtà apparteneva alla storia degli italiani, non solo come storia regionale, anche se mi rendo conto che invece la memoria regionale è molto forte della prima guerra, anche in Veneto, no? C'è molto questo, Certo, invece nel certo, resto d'Italia... però sai che da queste parti abbiamo anche il complesso di essere lontani rispetto agli italiani, Eh sì, un po', no? Di vabbè. sentirci un po', perché se tu chiedi in giro dove è Udine e Pordenone, alcuni Ah, no, dicono in no. Trentino, non so. Sì, ma è verissimo, tant'è che ieri stavo a San Vito al Tagliamento, dove vi ringrazio di avermi mandato in occasione di Pordenone Legge, è una cittadina bellissima, e ho pensato se fossi in Toscana sarebbe piena di Di turisti, sì, sì, di beh. turisti che vengono a vederla, a vedere delle opere d'arte bellissime, a vedere la piazza, a vedere l'urbanistica di questa città, a vedere il castello, no? Però sta in Friuli No, e ma in effetti il Friuli è lontano, viene sì, percepito come però un posto è pieno di lontano. posti così. Ed è esattamente Bello è quello che è lì pieno di posti. è, penso rappresentativo di ciò che è poi il Friuli, in tutto, penso Spilimbergo, ma insomma l'infinità di cittadine e di realtà che ci sono. Ed è vero che il Friuli è poco, cioè è lontano, viene percepito come una lontananza che in parte è dovuta ai collegamenti, a insomma, tanti problemi che chi fa politica penso sappia molto bene, però anche forse una mancanza di immaginario, credo, no? Tutta l'unità d'Italia, tutto il risorgimento verso, diciamo, nord-est si ferma a Bologna o comunque arriva fino a Ferrara, Padova, facendola grande. Ferrara forse piuttosto che Padova, quell'altra parte arriva tutta dopo ed entra dopo, entra tardi nell'unità sia per quelli che Sì. ci abitano, tra Sì, l'altro, sia sì. per la narrazione dell'Italia unita. Sì, quindi è probabilmente anche qui il lavoro sulla costruzione di un immaginario nazionale, no? È mancato qualche cosa, quindi anche per voi è un lavoro Credo da che fare. abbiamo ancora qualche minuto, mi facciano segno, 5 perché siamo in diretta. E approfittiamo di questi 5 minuti e tu ci parli della tua opera di Tiepolo preferita? 5 minuti, 4 e Ma mezzo ormai. dunque, io quando ho scritto il Museo del Mondo, che è nato come un progetto con Repubblica, in cui mi è stato chiesto di raccontare ogni domenica per un anno un quadro, è stata un'operazione affascinante perché mi ha costretto a pensare a quali erano i 52 opere di tutti i tempi, di tutte le scuole, di tutti i generi, che veramente amavo di più. E c'è un Tiepolo, lì ho scelto l'Educazione di Maria, che è un Tiepolo meraviglioso, non so quanto conosciuto, che si trova a Venezia, quindi un Tiepolo veneziano, a Santa Maria della Fava, è una chiesa dietro Rialto, una chiesa importante in realtà, però ci si arriva da una calle strettissima, buia e poco frequentata perché non conduce a nulla, quindi non ci si passa per caso. E rappresenta ovviamente l'educazione di Maria, c'è Maria che impara a leggere e scrivere. È un Tiepolo ancora tenebroso, un po' iniziale, però per me straordinario. Ho una passione, come sa chi ha seguito insomma, i libri che ho scritto su Tintoretto, per i soggetti femminili in pittura. Il cristianesimo ne offre pochissimi e quindi uno di questi è l'educazione di Maria, l'altro è la presentazione di Maria al Tempio. Quello del Tintoretto è la mia opera preferita, questo di Maria del Tiepolo è il mio Tiepolo preferito. Poi ce ne sono altri, uno è quello di Burano, che forse anche avete visto, anche voi, è una crocifissione dipinta per i farmacisti di Burano, che si trova tuttora in situ, quindi anche questa è un'opera di Tiepolo che non è fuggita, che non è stata venduta, che non è
non è andata via. E poi ci sono alcuni Tiepolo meravigliosi in America e in Germania, che però noi vediamo, io soffro sempre insomma di vedere fuori contesto. Io amo moltissimo un quadro di cui si parla molto in questo libro, che è La visione di Sant'Anna, cioè il dono della maternità a Sant'Anna. Chi leggerà il libretto, il romanzo, il racconto saprà che c'è un dono di maternità effettivamente anche dentro questa storia, dovuto a quel quadro. Però quel quadro che si trovava in una chiesa di un monastero, poi dopo le soppressioni, insomma, è stato venduto, è sparito, è stato rubato, poi è finito sul mercato antiquario, oggi a Dresda, un museo bellissimo di Dresda, tra l'altro, uno dei musei più belli d'Europa. C'ha Però, due o tre cosine. Però è un Tiepolo a Dresda, un Tiepolo friulanissimo a Dresda, dove si vedono dei pezzi di Friuli dipinti come erano, e pensare che Tiepolo è andato lì a fare il sopralluogo, a vedere il ponte del diavolo sul Natisone, e è dovuto andare lì a fare l'inquadratura, ci è andato col figlio, si vede nel disegno preparatorio, insomma è come una cosa commovente, però vederlo a Dresda non ti fa pensare a queste cose, ecco. Tu hai questo legame tra i due, questa è bella, me la ragiono per conto mio. Perché per me era importante poi vedere il quadro, poi fosse a Dresda, fosse a casa sua, invece per te questa cosa è importante. Beh, perché era dipinto esattamente per quel posto lì, quindi tu entravi nella chiesa, vedevi il quadro, poi uscivi e vedevi il paesaggio rappresentato nel quadro, no? Quindi c'era un gioco di rifrazione fra la realtà e l'arte che aggiungeva qualche cosa, no? Vero. Anche perché era dipinto per le monache che non l'avrebbero potuto, insomma, ci sono tanti significati ulteriori dentro un quadro che a volte si perdono quando il quadro non è più lì, ecco. Scade, credo, il tempo a nostra disposizione, purtroppo. Io ringrazio tutti per aver ascoltato religiosamente questa nostra conversazione. Ringrazio moltissimo appunto Melania Mazzucco per tutto, soprattutto per questo libro che è veramente gradevole. E poi, oltre ad essere gradevole, secondo me si impara anche qualcosa, che mettendo insieme le due cose non è mai molto male. Grazie ancora. Grazie a Friuli Venezia Giulia per il premio, a voi che siete venuti. Grazie. Hey!